Cosa abbiamo fatto? Bombardano, bombardano, e tutti guardano Non arrivano le propisse, non arrivano le voce e le promesse Sono luci di stelle fisse, che parlano di pace e di apocalisse E dammi un segno di vita, un altro segno di vita Di germogli, di Hiroshima, è una pioggia infinita Le schienge di una comeza